Oh, ecchi, mi ha fatto compere. Complimenti, mi serviva. Non so, anche me. Ma che è il sifone? C'è una doccia in verde. Ma non ti sembra un po' troppo semplice? Infatti, Mr. King, pensavo che sia più... Sicurezza? Ma quello senza tempo è... Andiamo a essere prudenti. Attento! Scusa, è quella che è? Eh, la spada laser. E chi te l'ha data? Me l'ha data al killer. E non mi ha dato niente? C'era una clava, però... E dove sta la clava? Questo è il mistero del prossimo film. Ma io volevo la clava. E ti attacchi alla clava, invece. Piano, piano. È aperta. E ora tirare fuori il ferro. Ma vi scelte piano. Sta dormendo. Ma che dormendo? Rincoglionito. È morto. Ma lui serve Mr. King, eh? Mr. King, vedi, questa è la sua ultima fiamma. Ma sono sicuri che sia morto? Eh sì. Ma cosa stava facendo? Guardava un porno? Guarda qua, se levi questi sette porno... E queste foto amatoriali... C'è questa e-mail. Mamma mia. Ma che cos'è? Questo è un cavallo. Quello sotto al cavallo? Un cane. È il cavallo del cavallo, quindi? Esatto. Ma leggi questa e-mail. No. Voi cosa ci fate qui? Vi stavamo cercando. Ma non siamo stati noi, eh? No, no, non siamo stati noi. È colpa dell'euro. Era già così come siamo arrivati. Io neanche lo conosco. È colpa del buco dello zono. Io non conosco neanche lui. Ma neanche te? Cioè, io non... Chi è questo? Basta, ragazzi. Io getto la spugna. Sono cose troppo più grandi di me. Ecco fatto. Amo fatto. Prima che cazzo famo? Quello che abbiamo sempre detto. Tocca ad assare la macchia. Che finaccia che abbiamo fatto, eh? Porca miseria. Pensa che dovevamo diventare famosi. Se non famosi, almeno noti. Che tocca fare, purtroppo. Dai, almeno questa volta lo fa da solo. Vabbè, va. Dai, attacca col ritmo, va? Ma che è? Quello che sai fare? Quello bello. Dai, va. Lo do io. Ho un'offerta? Una moglie l'offerta a sti disperati. Ma piedi di tutti. Sei sempre il signore. Che tristezza, ragazzi. Che tristezza, ragazzi. Ecco, ho fatto. Adesso, adesso. Mo' ci hanno beccato. E che facciamo? Andiamo. Nanà. Affanculo. Nanà. Tutti lo posto. Si pensavano di avermi fregato, eh? Invece ho fregato io. E ho fregato pure quelli di metà al seno. Caro, ci vediamo all'aeroporto. C'era una volta? Dopo la canzone banale Abbiamo proprio voluto esagerare Di certo non poteva mancare L'ennesima cazzata spaziale Ma chi ha scoperto cosa? Non ti seguo, mi stai mettendo paura Guarda, non c'è tempo. Fidati, non c'è tempo. Mamma, mamma, mamma È cool Fim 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 Grazie a tutti